festeggia presso il Centro di Veneto Agricoltura Po' di Tramontana il 30° di questa realtà che è importante sia su base regionale e nazionale. Alberto Negro è il direttore di Veneto Agricoltura che è particolarmente soddisfatto. Beh, sono due giornate sicuramente molto importanti. 7-8 giugno sono il risultato di un lavoro dello staff di Veneto Agricoltura che è durato parecchi mesi per sfociare alla fine in questo importante evento, in queste due giornate di eventi, dove hanno trovato partecipazione anche diverse aziende meccaniche. Parliamo di 15 rappresentanti del mondo della meccanica orticola, parliamo di circa oltre 50 partecipanti espositori, 23 prove in campo direttamente, 2 convegni, uno la mattina del 7 e uno la mattina dell'8. Insomma, è un'attività che è stata sviluppata in questi ultimi mesi dallo staff di Veneto Agricoltura per dare giusto rilievo a quella che è stata il lavoro di 30 anni di Po' di Tramontana, un'eccellenza veneta, un'eccellenza di Veneto Agricoltura, perché fa sperimentazione a supporto delle aziende orticole. Ricordiamo l'attività che Veneto Agricoltura con il centro sperimentale di Po' di Tramontana ha fatto in questi settori con questi prodotti. Certamente sì, non solo per qualificarli, ma anche per aiutare le aziende agricole ad essere più redditive nella propria attività. Quindi da un lato la sperimentazione per trovare delle soluzioni sul prodotto che potessero essere più vicine a quelle che sono le esigenze del mercato, dall'altra parte un occhio molto attento all'economia e agli investimenti che devono essere fatti, perché se non c'è redditività le nostre imprese non vanno avanti. Questo è uno dei centri sperimentali più importanti che la Regione ha nelle sue proprietà, tra le tante, perché poi il lavoro che viene fatto qui dentro a volte è anche sconosciuto ai più, magari anche alla maggior parte forse dei cittadini veneti. È un lavoro importante su un settore anche strategico che, ricordo a tutti, il mondo dell'orto frutta in particolare, dopo il settore vitivinicolo, è secondo, quindi 1 miliardo di prodotto lordo vendibile ogni anno. Qui si fanno le sperimentazioni, si coltivano le nuove specie, le nuove cultivar, si fanno le sperimentazioni in serra, si gestiscono naturalmente le nuove tecnologie e quindi si fa innovazione, e questa innovazione poi viene riversata ai nostri imprenditori agricoli che la adoperano nelle loro applicazioni quotidiane. Quindi sicuramente un lavoro da una parte di ricerca, comunque questa ricerca applicata all'interno delle tecnologie delle serre, e dall'altra parte poi una nuova innovazione che viene riversata, quindi assolutamente un lavoro strategico per l'agricoltura del nostro Veneto. E questo è quello che voi vi aspettate da Veneto Agricoltura, l'Agenzia per l'Innovazione della Regione? Sì, da quando io sono assessore poi abbiamo preso in mano insieme al nuovo direttore, questa agenzia. Abbiamo un piano industriale. Il piano industriale vuole proprio che Veneto Agricoltura si innovi per essere comunque portatrice di innovazione, se mi lasciate gioco di parole, per il mondo agricolo. Sempre più la sperimentazione, sempre più la ricerca e soprattutto l'applicazione di questa ricerca. Questo è lo scopo di Veneto Agricoltura, e penso che se noi seguiamo questa strada Veneto Agricoltura avrà un futuro molto roseo. 30 anni qui, ma lei non ha passato 30 anni qui? No, in realtà è dal 2000 che sono come tecnico e dal 2008 come responsabile, ma è come che lo conoscessi da 30 anni, perché venivo qua come studente dell'istituto agrario e poi come studente dell'università, per cui da subito mi sono appassionato a questa struttura di Veneto Agricoltura. Ecco, perché questa è una struttura di eccellenza? Ma è una struttura di eccellenza perché ci permette sostanzialmente di rischiare a posto dell'agricoltore, del produttore ortofloricolo, di testare l'innovazione
validarla e poi divulgarla al produttore. Oggi è un esempio molto in grande, dove si fa vedere l'innovazione a 360 gradi, dalle macchine alle attrezzature fino ad arrivare alle varietà, alle prove varietali per l'appunto di tecnica di coltivazione nel settore ortofloricolo. In questo momento ci sono le prove in campo e soprattutto vediamo le macchine, c'è il professor Benvenuti che le sta presentando. Perché è importante questo momento? Questo è importante perché, come dicevo ai tecnici e ai produttori prima, perché è un momento in cui in poche ore, concentrati in un poco spazio, si vedono 15 ditte di attrezzature di meccanica con 23 cantieri, quindi il produttore o il tecnico tocca con mano, osserva la differenza che c'è tra le diverse attrezzature, sia di ditte concorrenti e non, con tecnologie molto avanzate che devono ancora in alcuni casi essere commercializzate. Qual è il futuro dell'orticoltura che si dovrebbe vedere qui a Veneto Agricoltura, a Po di Tramontana? Il futuro è legato all'innovazione, quindi l'innovazione nel momento in cui è matura noi dobbiamo testarla per farla vedere ai produttori come in questa occasione. Nel momento in cui la testiamo e la validiamo i produttori sono incentivati eventualmente ad investire nella propria azienda, soprattutto quando gli permette di ridurre il costo di produzione. Ecco, allora cosa sta succedendo qua in campo a Po di Tramontana, centro di Veneto Agricoltura? Stiamo presentando delle macchine molto interessanti per la piccola, per la media e anche per la grande azienda orticola veneta. Abbiamo macchine di grande contenuto tecnologico e ciò non vuol dire sempre che sia una macchina per forza costosa, perché il contenuto tecnologico lo vai a ritrovare in dispositivi che consentono alla macchina di lavorare bene, anche se il costo poi per realizzarla non è spropositato, quindi è alla portata di molte aziende. Abbiamo poi dispositivi invece elettronici, addirittura con sistemi di visione molto più complessi, che consentono ad esempio di eseguire il diserbo meccanico non solo nell'interfila ma anche sulla fila. Sono macchine ovviamente più costose, sicuramente di interesse solo per aziende di una certa dimensione. Possiamo parlare di macchine sostenibili? È un termine troppo importante? No, la sostenibilità passa tantissimo per la meccanizzazione, perché quando un'operazione riesci a renderla economica, quindi a meccanizzarla, tu riesci a implementarla poi nelle aziende agricole. Se l'operazione che fa la macchina è un'operazione agronomicamente corretta, ecco che inizia ad avere un percorso che possiamo iniziare a definire sostenibile. Quando vi è una cesura, diciamo, fra macchine e tecnologie a utilità semplice, concimi e prodotti fitosanitari, iniziamo ad avere un intero percorso sostenibile, quindi qui abbiamo macchine molto sostenibili. Qui parliamo di seminatrici e poi? Trapiantatrici, macchine per la preparazione del terreno, parliamo di coltivazioni su aiuole rilevate, che è uno dei temi della sostenibilità, parliamo di pacciamatura biodegradabile, parliamo di semine corrette, di trapianti corretti, parliamo poi di macchine per fare appunto il diserbo meccanico a cui accennavo prima, macchine per la raccolta, agevolatrici di prezzo diverso, molte macchine elettriche, quindi con un ridotto impatto sia sull'operatore, non ci sono emissioni, non c'è rumore, ma anche sull'ambiente, soprattutto se si lavora poi all'interno di una serra, questi sono aspetti importanti. L'università quanto ha bisogno di un centro come questo? Strategico, fondamentale, sia come mediazione di quello che noi studiamo all'università verso i produttori, ma anche come collaborazione su livelli diversi per studiare aspetti diversi della stessa problematica. Mi fa un esempio? Per esempio l'anno scorso abbiamo condotto una sperimentazione comune con Po di Tramontana sui portainnesti del peperone. Qui si misuravano esclusivamente gli aspetti produttivi morfologici, mentre ricerche più approfondite sulla fisiologia, sull'interazione portainnesto e nesto li abbiamo fatti a Padova. Abbiamo ottenuto risultati pubblicabili sia scientificamente ma anche risultati utilizzabili direttamente dai produttori. Quindi dal suo punto di vista è questa la strada della collaborazione tra Università e Veneto Agricoltura? Io non sono il detentore della sapienza, ma la nostra scelta è stata quella di avere una collaborazione sempre più stretta con Po di Tramontana. Col direttore attuale pianifichiamo tutte le prove o gran parte delle prove al fine di spremere il più possibile, ottimizzare le risorse e ottenere il maggior numero di risultati possibili.
E allora da polesano, non da politico, da polesano, e da polesano anche conoscitore dell'agricoltura. Ma da polesano un doppio motivo di soddisfazione. Primo perché vorrei ricordare che Podi Tramontana è uno dei centri di sperimentazione di Veneto Agricoltura in questo terra. Esiste anche Pradon per l'ortofrutta, esiste a Ceregnano, quindi questo dimostra che in questa terra la sperimentazione ha una storia, ha una vocazione e può produrre dei risultati. Il secondo motivo è che questa giornata dimostra che i risultati che si sono ottenuti e quello che rappresenta per le aziende agricole, ma anche per le prospettive di un settore importante come l'orticolo, anche in termini proprio di resa economica per le aziende, dimostra come siano fondamentali i lavori e le sperimentazioni che vengono svolte. Su questo ci sono molti margini per investire, perché i soldi che la Regione mette a disposizione, seppur con tante difficoltà, sono un po' pochini. Occorre investire su questo perché, a detta di tutti i protagonisti, ma anche per quello che ha confermato oggi l'assessore, è importante continuare su questo lunghezza d'onda, ed è importante insistere con questa politica che rimette al centro la sperimentazione e l'innovazione di quella che è la politica in agricoltura. Una delle eccellenze di Veneto Agricoltura a livello regionale, ma direi a livello nazionale, un centro di ricerca al servizio del settore primario che permette di connettere il mondo produttivo con quelli che sono gli elementi scientifici della ricerca, dell'università applicati all'agricoltura. Quindi un anello di congiunzione fondamentale per continuare a investire nella qualità delle nostre produzioni e nelle eccellenze di quelle che sono le produzioni di un territorio ricchissimo e variegato in tutta la nostra regione. In particolare il Delta del Po, il Polesine nel suo complesso, offrono delle produzioni assolutamente peculiari, come l'aglio, come il radicchio, come il riso, e l'orticoltura, la frutticoltura, l'itticoltura e la molluschicoltura, quindi delle realtà che danno forza a un comparto primario che oggi può rappresentare veramente una prospettiva di sviluppo sostenibile insieme ad un ambiente meraviglioso.